There is go yard blata, enemy saha se lazo, so brazo do ray, upan or the gatashad, the rock, el Vivo l'horror giorno per giorno dal primo mattino, e dire che mi sono rotto il cazzo sarebbe riduttivo. Il respiro mi si affanna, la vista mi si appanna, il mio cuore si surriscalda, riflesso sullo specchio che mi parla. La narice bianca e la faccia stanca, ci scambiamo sguardi complici acidi. All'idea di stare meglio dici non abituartici. Cocktail, gli psicofarmaci, ti prego ingannaci la cura. Io non nuoto controcorrente, siete voi che vivete contro natura. E ciò che mi consuma non sentirti mia, qualcosa da difendere, da proteggere, finalmente qualcosa da perdere in via. Lettere vuote ad un indirizzo morto e sepolto, in mezzo a note che risuonano con un suono distorto, in mezzo al buio che scuote ricordi che mai tolto. Avrò sempre necessariamente torto, come un bambino che giustifica il suo primo tiro. Ma se ci pensi, cosa serve veramente ritrovarsi sani e salvi fino all'ultimo respiro? I destini sai si intrecciano ma qui non si appartengono. Sangue infetto chiama altro sangue infetto. Tu piangevi quando tua madre ti toglieva il telefono mentre mi aveva già tolto l'affetto. Ma sai cosa? Io sto bene qua giù in fondo, nel deserto del mio mondo in cui sprofondo. E anche se poi non me ne accorgo, parole sono nel mio letto scomodo, tipo un monologo da lasciare di merda uno psicologo. Soffoco i miei dubbi come fossero lacrime amare, momenti no in cui non c'è un cazzo da fare. Anche se il solito dubbio dentro me rimane uguale. Cos'è che mi separa realmente da un animale? Vorrei un castello delle favole in cui non esiste fame, ma le principesse sono morti e i principi vanno a puttane. Sale la presa a male ed io cane, prima lo capisci poi sparisci dalla vita di sti quattro vermi con cui strisci. E manco ti stupisci più, su di culo per i primi 50 anni, per poi passare il resto della vita ad annoiarti. Perché non osi? Vi annoiate perché siete noiosi. Attimi di lucidità in cui a volte invento storie dell'orrore, ma poi guardo in faccia questa nostra realtà e mi chiedo cosa cazzo ci può essere di peggiore. Se muore sole dietro la collina, aspettarti, come quando sei in attesa di un treno che non arriva, ma che comunque ti porta su quella spiaggia grigia ad attendere un sole d'inverno sulla riva. Questa maledetta fretta ci rovina, tipo stare pesi in cima all'ultimo piano di un palazzo. Le opzioni sono tre: o molli la presa, o ti aggrappi a me, oppure ti aggrappi al cazzo, perché qui non c'è nessun altro spazio per te. Il fatto è che è uno strazio, come quando non c'è nulla da dire, e se alla fine del gioco sto solo diventando pazzo, chi cazzo mi può contraddire? Qui andrà così fino a quando avrò il cervello in tilt, e fino a quando vedrò i suoni come in trip. Sentimi, io non so quanto tempo ho e quanto ne perderò fra topi che invece di fare squat dovrebbero fare squat. Urge uno stop, la luce mi conduce più lontano dalle notti, verso i pensieri più corrotti, e mi sfugge il senso del perché tu te ne fotti. È come un ago che mi punge, che niente altri ricordi morti. I corpi sono sporchi se l'anima fugge, non riesco a vedere oltre i tuoi occhi e questo mi distrugge. Ma non eravamo noi malati di sensazioni forti? Sensazioni forti, siamo avvolti, persi nel fuoco. Siamo avvolti da un'alba senza un giorno dopo. Sì.